mari, mannaggia, però va piano che sta cazzo di mare. Avremo ci sana a destinazione, no? Scusi, c'ho a te. Venà, scusa, ma non si può cagnare sta cazzo di musica. Trottolino amoroso, di prima mattina, mannaggia santa, ma mi scappa di bene. Oh, a me mi piace americano, va boh. E allora ti chiamerò. Trottolino amoroso e tutto da da da. Oh, che mi arrivate, mi vedo a vomitare. Allora, pure la magra che mi arrivate. Ecco qua. Quello bosco Sant'Antonio non me l'accordevo così, oh. Fregni però, eh. Iamma calema che da stamattina di 5 su questa cazzo di macchina. Lo culo mi sa il confronto con la tappezzeria. A me mi viene da vomitare. Camina, via, eh. Cari cinghiali, questa mattina per voi sono cazzi. Sì, sfilla un po' più forte, eh. Perché mo' i cinghiali ci sente. No, le orecchie le te così per metterci sopra l'occhiale. Scusate, ma a me mi viene da vomitare. Ma cammi, che cazzo è? Schiaffate tutte te mocche, no? Oh, Venanzi, tu cazzo sta? Cuglione di Venanzi, armasti dentro la macchina. Apri la macchina, che trottolino amoroso armasti dentro. E cazzo, datemelo tempo di sci. Avete scelto voi, ma avete chiuso dentro. Venà, oggi è giorno di caccia, non ti incazzare, abbiamo buona giornata, eh. Ci ne va buone. Ma io volevo sapere dopo, perché ci siamo accompagnati a cucire? Senza la camicia, senza il pantalone, senza lo fucile, vestiti come gli Zulu, nudi come gli Vermin. Ma come cazzo la accidiamo i cinghiali, fammi capire? Venà, questa non è zona di caccia. Se ci sente la forestale che spariamo con i fucili, a quando ci facciamo 100 anni di galera a pedò. E siccome tengo da pagare ancora le rate della macchina, 100 anni non me ne posso fare, al limite do. So capito, quindi ammazzappa senza la zappa. Venà, basti che lo cinghiale vede sta faccia e si morde paura. E allora tu mi fai vedere il suo culo perché sennò ti si sposi. E avasti, mo se no acchiappo la macchina e me ne vai. Ma su un papito mi pipi lo culo. Meglio io che il cinghiale. Mario, pili mazzocchi sta dentro il portabagaglio. Che le mazzocche ci devono i cinghiali? Venà, ci dobbiamo immedesimare nella natura. Se lo cinghiale ti vede in quello fucile, vestito da cacciatore, le capisce subito che le uccide. E così scappa. Invece se mi vede così, nudo come un verme, che fa? Si per presentare. Piacere, mi dice, signor suino forastico. Venate, da pure due baci, gli ricordo lo fratello dopo la ceretta. Ma già santa, lasciate un moricino a cusso, eh. Mario, Venanzio, mo se ne fenete, una mazzuccata sopra la tele del pietre vi tenga, tutte e due. A me viene da vomitare. A cammi, mo t'appenna l'albero, eh. Andò, invece tu che cazzo hai fatto, da quando siamo arrivati ne hai detto mezza parola. Un culo c'ha teo, sono rimasto affascinato da questo luogo impervio. Impervio? Aspetta, aspetta, silenzio un secondo. A me mi viene da vomitare. Che fatto, impervio? Non mi fa un paura. Zitti, zitti. Cammi, fermati. Ma mi viene da vomitare. Mario. Che vuoi, venà? Ti piace la frutta? Sì. Tu, sbucciami sta pera. Mi state zitto, Antonio ha sentito un rumore. Ma questo fa le greie. Zitti, zitti, zitti. Oddio, cinghiale! Oddio, il cinghiale! Io intanto vomito! Presto, mettiamoci all'inseguimento! Ma come, a Pete? No, mo ci affettiamo la motocicletta, non ti preoccupare! Ah, meno male! Fatemo! Venà, fa un'altra curei, così ci arriva a reazione! Accerchiamolo! Tu hai stato, tu a destra! Andò, tu a sinistra! Io vengo arredo a te! Cina Mari, però non tanto vicino, che stinga a culo nude, Ma come faccio a correre, stengo senza mutande? Gianni, stai attento, sta venendo dalla parte tua! Chi sta venendo dalla parte mia? Sorte! Lo cinghiale, no! Ma io sto senza mazzocca! Mannaggia santo, to, prendi quella mia al volo! Oddio, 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 oddio! La madre! Cola già, senza fucile li si è chiappato lo stesso! Ma come cazzo hai fatto? Ma che ne sai? Me ne sono trovati davanti a un certo punto, gli sto tirando la piroccata sopra i cervelli! Ah, glielo detone! Scusate l'ardire, ma costui non mi sembra un cinghiale! C'ha ragione Antonio! Perché chi ama anche sto cinghiale, scusa? A me mi sembra più un tapiro, qua. Un tapiro? Un culo, se lo sai staffelli, un macello succede. Oh, è un cinghiale e basta. Sì, no, è un cinghiale, è vero? D'accordo, è un cinghiale. Piacere, che cazzo è? Dai, c'è a te, dai. Allora, la curatella. Oddio, che schifo. Vedeme, vedeme. A Gianne. Calacisies. Grazie, molto gentile. Che cazzo c'è a fare qua? Il fetaco, invece, a Mario, che ha avuto coraggio. Che cazzo, mi sono cagato sotto. Mi viene da vomitare. Cammi, avasto. Antonio, lo filosofo, le orecchie. Te ne sono grato e rimango basito da questo dono rupestre. Rupestre? E a Camillo, infine? No, io non voglio niente. Un regalo gradito. Liguione. Rupestri? Perché a me sempre i coglioni? Quelli c'è al maestro. Io i coglioni non li voglio. Camì, i coglioni di guerra non si rifiutano mai. È vero, è sacrilego. E poi sono rupestri. Camì, li cui uno, li cui uno. Ma sono già tre volte che me li date. Camì, tieniti fortunato. Li cui uno si dà solo a chi se le merita. E tu, appunto, ti meriti un par di cuglioni. Pure Venanzio lo sa. Che intesi, un altro cinghiale. Oh, c'è a te, ne mi fa un paura, che ci sta? Mi viene da vomitare.
Silenzio. Oh, già te, mica la forestale. Basta, cazzo. Oh, già te, ma che cazzo ti dici? Oh, ma chi ha detto? Ma che cazzo ne so io? Oh, già te, ma ti sento buono? Zitto, dopo ti spiego. Basta, cazzo. C'è te, ma negati di star venendo in canna per prenduno di oggi. Stinca a parlare così perché senza mai la forestale. Sa crede che siamo indigeni, capito? Indigeni? Allo bosco di Sant'Antonio! Sì, la forestale mo c'ha crede che siamo indigeni. Se i carabinieri potevamo pure dire che lo cinghiale s'andese male e stavamo a fare la respirazione artificiale. Oh, niente un guardone, no? Guarda che siamo armati, eh! C'è te, ma che si scema? Se la forestale siamo cagati! Oddio, Rovere, siamo armati sì, ma di buone intenzioni! Zitto, zitto, se ne... Aspetta, aspetta, mo gli domando una cosa. Buongiorno maestro, dov'è che si trovano i funghi in questa zona? C'è te, a domani pure da si compra le carciofine. Aspetta che ci parlo io. Ci venate, te capisci soltanto le cinghiali quando averlo. Silenzio, cari amici sconosciuti, oggi nel bosco di Sant'Antonio si è compiuto un miracolo. Ma, c'è una cagata. Il destino ha voluto far incontrare noi da una parte e voi dall'altra. A venà, ma che stai imbriaca? Silenzio, se no faccio sgomberare l'aula. Gola, sta imbriaca davvero. Ma il quesito che sorge spontaneo e che in vero noi poniamo a voi è il seguente: chi fu sassate? Venga con su, o è sordo, o è muto, o non ha capito un cazzo di quello che hai detto. Taci, villico. A me, villico. Venga, ma ti sente buona? Ma siete di loco o siete di ecco? Ecco, così forse va un po' meglio. Pronuncio forse parole arcane? Lucane, dove sta Lucane? Venà, per piacere, ma domani su due coppe, che cazzo è, punto e basta. Va bene, che cazzo siete? Mi chiamo Giovanna e sono di Cipagata. È da Pasquetta che stiamo dentro a sto bosco. Ma da dove cazzo si esce? Non ti potevo sfiata prima. Stavate parlando tanto bene, non vi volevo interrompere. Comunque, l'uscita per lo bosco è sempre dritto, qua ridanno. Ma potete passare o te ne va a pagare qualche cosa? Passa. Grazie. Prego. E che è la mia bosca? Yam, che si esce da questa parte. Gole giù, si è perso tutto un paese. No, prima è la famiglia e si è perso. Dopo la seconda è tutta la prima e si è perso pure quella. La terza si è perso più trovata altre due. E così via si è perso tutto un paese. E come cazzo l'avete trovata? A noi ci ha trovato la forestale. La forestale? Mannaggia Sanna, dove sta? Mi diviene da vomitare. Ne sa, ce ne troviamo più. Ma sa che Sanna ha perso pure isso. Scusa maestro, ma la forestale quanto tempo fa l'avete vista? Mezz'ora fa. È in culo, mezz'ora fa. Siete a cacciare i cinghiali, eh? Se vede la forestale gli dica. Ma guarda sto pezzo di merda. C'è te, vi qua. Che cazzo è, calmati, no? A ricordate che con calma e vasellina l'elefante si inghiappettò la gallina e con un po' più di fatica la si inghiappettata pure la formica. Aggiungerei che se non la finite di parlare ci si inghiappetta la forestale. Giusto, te là,